Mura pregiate, le centro storico cittadino eppure deturbate fino a questa mattina dalla fitta vegetazione e dall'inciviltà. Ci hanno pensato i volontari a ridare la bellezza originaria porta romana, ripulita da erbacce e cespulli cresciuti nel tempo tra un ciuffo e l'altro, comeppure sono state ripulite le mura accanto all'antichissima porta e la strada di via porta romana, da sempre invase da vegetazione spontanea ma anche ricettacolo di rifiuti, è proprio il caso di dirlo. La Polizia Generale della monumentale porta e del resto è stata opera dei volontari che ormai ogni fine settimana, il famoso sabato del villaggio, dedicano ore al loro impegno.